delegato mi dice: senta, ma ci va lei ad Atlanta a dire ai nostri sta mirabilante idea? McKittery è un panino, si è beccato un libro addirittura come super case history di marketing ed è diffuso in tutto il mondo. Quello l'ho creato io. McDonald's non mi denuncerà mai perché gli ho dato sia il nome che la ricetta, per cui non c'è dubbio. Stessa roba, secondo me funzionava perché se ci pensate, noi amministratori di salute, ringrazio il sindaco che è qui questa sera, assieme a tutti voi, noi amministratori davanti alle tragedie dobbiamo decidere: Gesù o Barabba? Se fosse stata un'influenza e non fosse stata una tragedia che cuba una contabilità di 12.000 morti ormai a giorni in Veneto, io non sarei qui a presentare il libro, ma a presentare la mia memoria difensiva alla procura, perché avrei fatto i danni nel chiudere Vo, zona rossa per 15 giorni. La firma nell'ordinanza è la mia, c'è scritto Luca Zaia lì, non c'è il nome di quelli che vanno in giro in TV a fare azioni. Ho fatto fare tutti i tamponi ai cittadini di Vo, contro legge, perché l'OMS prevedeva i tamponi solo ai sintomatici. Ma quei tamponi che ho deciso da solo, contro il parere dei tecnici, e sono tamponi che ci hanno permesso di rilevare che avevamo 83 asintomatici che tranquillamente andavano al bar, a boa, in giro, e abbiamo chiuso in casa, che oggi sembra una roba normale, ma il 21 febbraio 2020 parlare di asintomatici era come parlare di marziani. Ma che cos'è sto asintomatico? Qualcuno diceva: ma l'asintomatico non infetta, perché guardate, è un po' come andare a cercare l'adenovirus per l'influenza nelle narici o in gola di qualche cittadino, ma se non è ammalato glielo trovi anche d'estate. Cosa vuol dire? Che tutti si ammaleranno di influenza in agosto? Ma invece noi abbiamo capito che questi poi si sono negativizzati, e pensate che in quell'indagine abbiamo anche scoperto che avevamo bambini in casa di sintomatici, avendoli noi testati tutti. È il primo studio, ripeto, deciso da me, avendoli testati tutti 3.500, più o meno 3.500 voleva dire i tamponi che forse noi facciamo in un anno in tutto il Veneto. Adesso dico magari una mezza banalità, ma noi eravamo quei numeri di tamponi. Oggi siamo arrivati a 18 milioni e mezzo di tamponi. Abbiamo scoperto ad esempio che i bimbi in alcune case di sintomatici, cioè di ammalati, non erano infetti, non avevano il virus. Dopo poche settimane iniziarono a parlarci del recettore ACE, del fatto che i bimbi non hanno ancora sviluppato queste caratteristiche. Insomma, c'è tutto un tema che spiega anche questo. Quindi veramente Gesù o Barabba. E guardate che se avessimo avuto davanti la piazza in quei giorni, quando io firmavo le ordinanze di chiusura del carnevale, delle scuole, delle chiese, dei cinema, di Vo, Milano non chiude, Roma non chiude, gli sprizza navigli. La piazza non avrebbe scelto le mie ordinanze, avrebbe scelto un'altra volta Barabba, anche la piazza del Veneto. Io li ricordo gli articoli sui giornali di quei giorni. Zaia precipita nei consensi, Zaia sta spettacolarizzando un'influenza, però la verità è che davanti a una tragedia come questa, c'è anche una lettura preelettorale. bravo, Zaia deve andare al voto fra qualche mese, approfitta per andare nelle TV. Cioè, avrei preferito veramente tutt'altro. La verità è che la tragedia, pensate, noi ci esercitiamo sempre quando c'è il warning internazionale dell'OMS, cioè noi prepariamo l'esercitazione, quindi piani, tutto. E cosa ne viene fuori? Ne viene fuori che ci siamo attrezzati per la West Nile, per la SARS, per l'aviaria, insomma tutte queste pandemie che poi qua non sono mai arrivate o sono arrivate in maniera marginale. Cioè, questa volta l'esercitazione per terremoto, si vai a casa quella sera e dici: sì, ho fatto l'esercitazione, poi senti la scossa che arriva veramente. Cioè, mi sa che a questo punto mi devo mettere la divisa della protezione civile e capire che sta accadendo qualcosa. E quella notte abbiamo capito questo. Noi siamo diventati famosi e centrali perché abbiamo avuto il primo contagiato a livello nazionale, il signor Trevisan, e il primo morto a livello nazionale, il signor Trevisan. E da lì a poche ore moriva anche il secondo cittadino di Vo. Io direi che invece di celebrare noi il Veneto, perché non celebriamo la figura di quel giovane medico che aveva questi 2 pazienti a Schiavonia e vedeva che non miglioravano, antibiotico resistenti, polmonite paurosa, i polmoni come le pietre, la terapia intensiva non dava più risposta, e gli viene l'arco di genio di dire: non avranno mica il coronavirus, allora lo chiamavamo coronavirus. Cioè, questo è un medico da celebrare, perché poi
quanti Covid sono passati sotto il naso di alcuni medici che non se ne sono neanche accorti che sono morti di Covid? Ma voi pensate che siano stati i primi pazienti morti o infettati in Veneto? Avremmo avuto, possiamo dire, un sacco di culo se fosse stato così, ma non è stato così. Noi abbiamo cercato di andare a recuperare il direttore e cari signori, lo può confermare anche il dottor Flor, ad esempio i prelievi del sangue fatti per altri motivi. Siamo andati a prelevare le acque dei campioni dell'ARPA fatti nei mesi antecedenti all'ottobre 2019 per capire se in quelle acque c'erano già segnali del coronavirus, le urine, abbiamo fatto di tutto. Però di certo è che la previsione di dire è arrivato a dicembre, è arrivato a gennaio 2020 o altre menate del genere sono tutte sballate. Il virus da noi, secondo me, era qui da mesi.